molto vanitosi gli uomini di oggi. Sì, è vero. A me piace un uomo curato, non esagerato, ovviamente. Infatti, le ceretto qua, un po' di pelo ci piace, fa un po' maschio. Creme, massaggi, solarium, da alcuni anni non sono più campo esclusivo delle donne. Sempre più uomini cercano di migliorare il loro fisico, il loro viso. Stanno attenti al loro aspetto, vogliono essere belli, perché vanitosi ed orgogliosi del loro corpo. Finiti dunque i tempi in cui abbellirsi significava andare dal barbiere, oggi anche loro ricorrono volentieri a qualche ritocchino. Shrek, cosa stai facendo? Mi sto calando nella parte, Fiona. Quello è lucida labbra. Alla ciliegia. Vuoi provarla? Ma è normale secondo te? Non è normale. Non faccio niente perché non uso profumi e non faccio nulla. A tratti è inquietante. Qualche volta guardo i punti neri. Per esempio le sopracciglia depilate in un uomo sono grottesche secondo me. Ormai il lifting, le donne nelle tette, gli uomini nelle... qui così e anche qua. Favolosa la festa, non vedevo tanto amore in una stanza da quando Narciso ha scoperto se stesso. Se la vanità vuol dire curarsi, vuol dire sentirsi belli, perché no? Oggi gli uomini sono sicuramente molto, molto più vanitosi delle donne. Sex symbol? Qual è secondo lei un sex symbol di adesso? Io voglio un uomo, vero? Un uomo deve essere maschio. Conosco una persona che è uno che ha studiato tantissimo, poi alla fine ha comprato un terreno e alleva vacche. E quello è, penso che sia molto sexy. Non mi sono mai occupato di uomini, ma immagino... Tipo George Clooney, Clive Owen, e mi adoro. Lui è veramente un uomo... Un uomo vero? Sì, anche le voci, molto sexy. Non lo so, forse Bruce Willis. Hugh Jackman. Come uomo, sex symbol. Oh, ma io sono sempre fan di Benicio del Toro, che è proprio uomo. È sexy. Sì, stai pensando un po' troppo. Sì, un sex symbol. Ma mio marito. Mi piacciono gli uomini curati ma un po' virili. Io voglio baciare degli uomini che mi attacchino le rughe. Prendo una frase del mio amico D'Agostino, no? Che dice, non baciate la marzotto che vi attacca le rughe.